Io mi sono scucciato e scicato la macchina. Mamma, ero camera, ogni tre o quattro, poi no, ogni tre o quattro, e trovo una contraccezione coppa la macchina. Ma sono spastriato. E ti dici spastriato, animale, questa è pubblicità progresso. I contraccettivi bisogna pubblicizzarli, hai capito? Entra la mia coppa la macchina, uno scatolino con preservativo. Io adesso fuori scuola, che stiamo guardando ai diversi, i giovani bisogna sensibilizzarli. Quando io vado sopra preservativo. Bravissimo. Ah, attenta la mia coppa la macchina. Ma è una bella campagna pubblicitaria. Ma ti dai questa cosa, Enne? Tu hai detto io la contraccezione, papà. Ma quando la contraccezione, dico io, tu vinci, le ovvero, mi sono fermato in un minuto, sto in dipende di sosta. Ma in un minuto mi sono fermato. Questa è una contraccezione, che parla? Questa. Come si dà già tagliata? Contravenzione! Contravenzione! Ma lascia, ma vorrei giocare, ma già prima mattina con chi? Ma che non si capiva, Anna lei? Ma che hai capito? La contraccezione! Ma non è calmato, io ho sapete che non sapevo parlare, sa da spiegare. Ma dico, tu non sai parlare, ma perché ti avventuri in parole che non sono la lingua tu? Ma mi preferisci la contravenzione, ma è uscito contraccezione, saranno i pensieri miei che vanno altrove. Diciamo molto, diciamo molto, è male, mi è venuto su fatto, perché la coppa non è mia moglie. Ma una vera notte, che già l'ha dato con l'ultima contravenzione, si è fatta venire una crisi estetica che andava a fornire vicino. Altra sera sceva, rinda all'estetista, di studio di bellezza. Ma quanto mai, la crisi... Ma sta facendo un vicchiarello. Poi ci sono chi? La crisi clisterica, va boh. Ah, la brutta da sciolta allora. Quando non si minchia niente, come deve stare in piano tu? Isterica, ma che le fa forza vicino a te! Tu fai altro per andare isterica pure la madre! Dio, Susi, Santa Susi! Che le una santa veramente! Volete una camomilla? Ma tu hai capito di la crisi isterica? E va buoni, amma! Ma state zitto! Fammi sentire, perché sta crisi isterica? Ma perché non ci pensi 10 volte prima di arrivare a Piavucco? Tu sai ricevere una parola ogni mezz'ora, che prima da lì ci può arrivare a Parigi, lo dico! Ah. Quella è mia moglie, che ci fa? Se fa fuori la papà. Niente meno, per una multa per mutare da arrivare da casa. Una sciocchezza! Ma quella è ma quello secondo me hai ragione, quello non è chi, quello sarà qualcosa. È da un po' di tempo che ogni piccolo problema fa diventare un problema, fa diventare un dramma. Un dramma. Ma secondo me ci sta qualche altra cosa che non mi dice, che non io forse l'ha capita e non l'ha capita, perché lei dice che questa è la classica noce che fa bucco vaso. Ma quella è una noce di cocco. I'm translating. Lui voleva dire la classica goccia che fa traboccare il vaso. E come fatta, capito? Hai capito? Perché ho capisco il nello, c'è chi? Parla la stessa lingua, ti sta piscando. Quanto è bello, ti mettesse sotto la panza come sottotitolo. No, sotto la panza ci metto sempre a sordo. Fammi sentire tua moglie perché sta così nervosa, quella secondo me... Mia moglie dice che i nostri, dice che noi stiamo scarsi a cappotto. Dice che non sono buono. Perché, scusa, dai tu un bello consiglio, dai tu. Dici, ma io mi incontro all'estate, che te ne fotte a tiro sì, cappotto, ma se ne parla l'inverno proprio. Ma se certo. Deve essere un problema... Se non famo un cappotto a maggio, ma se io voglio ma capite, capito? Quando uno si mette a coppa. I'm translating. Dai, lui sta parlando di rapporti sessuali. Madonna mia, vabbè, ma io sono nervoso, sembra andata a lingua. Sì, quello praticamente, mia moglie ha detto che io sono un maniaco sessuale. Tu? Ti ha angucciato con la cameretta. E no, ma è pensare che io invece mi sono calmato. Pensa che io una volta a me mi tenevo il coito feroce. Quando uno presse, veloce. Non lo so. E tu secondo te questo era un pregio? Che io so. Questo è un difetto. Questo è un difetto, questa è una cosa, questa è una duizia che teniamo tutto qua. Sai quando ne abbiamo dei problemi, invece io a dormire, uno va a dormire che ci va tutto. Io appena mi accoppio, tutto.
Yeah.